Nel mondo sono famose Hollywood e Cinecittà, come si chiamano gli stabilimenti cinematografici in Francia, in Spagna, in Germania, non lo sa nessuno. Cinecittà è una delle cose per cui si conosce l'Italia. E io mi faccio un giro per Cinecittà. E penso a quanti sono passati da qua. Cognome? De Sica. Nome? Cristian. Bene De Sica, mi faccia il pezzo a piacere che ha portato, grazie. Pronti. Motore? Pronta? Azione. La donzelletta dalla campagna. Oh sole, ciao, sole, ciao, sole, ciao, ciao, ciao. Ba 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 c'è mi piccina sulla bocca a bocca piccolina dammi tanti tanti baci in quantità Bimba jij riqui na fucce ve, be, be Palla zina quanta in tentazione se veramente obtain be appak armi fucche sulla pippe b MVた Dammi tanti, tanti baci in quantità, baci, baci in quantità Una borra e baciante, i tuoi capelli neri, le labbra tue, gli occhioni tuoi sinceri Ma io non posso dirlo a dolce mio tesoro, perché i capelli biondi, sì Perché i capelli biondi, perché i capelli biondi come l'olio Alberto Sordi è mio zio, per me è sempre stato un parente Ogni volta che veniva a casa è una festa Alberto era un attore che non faceva ridere dicendo le battute Ma soltanto un, ma chi sei, ma che voi Mi fece recitare il napoletano, ma io gli dicevo Ma a me io sono romano come te, il romano lo parlo solo io E presi una papera Allora è venuto da me e mi ha detto Beh, che fai, ti sbagli? Guarda che ti faccio l'occhiata panicali Il cinema ha un'energia che può trasformare la realtà La forza di farci continuare a sognare Il mio cuore è fatto per Cinecittà Roma non è Roma senza Cinecittà Alza la spalla e fammi entrare Io stanotte voglio passeggiare Tu, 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 tu Yeah